Gli ha un'altra che mi decano di chi? Ah sì, io mi chiedo di chi? Gio, caggiano! Ma che cosa vanno a fare questo qua? Mi so per ai belli, tu! Oh, ma stai! Ma stai a fare il verde qua, ma stai a fare il verde! Ma stai a fare il verde qua! Grazie a tutti. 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 a tutti.